Ciao amici e come sempre benvenuti. Oggi facciamo un breve tutorial su un nodo in particolare. Il nodo in questione si chiama nodo portoghese. Il nodo portoghese serve appunto per bloccare le tecnosfere con la girella sul nostro trave, facendone uno sopra e uno sotto. Andremo a bloccare le nostre tecnosfere sul nostro trave e da lì partirà il terminale in questione. Bene, adesso andiamo a vedere come si esegue questo nodo, ma prima sigla. Rieccoci qui. Allora, prendiamo il nostro trave, lasciamo una ventina di centimetri di spazio e cominceremo col fare un classico nodo in questo modo qua. Ora, da dove è uscito il filo, in questo caso da davanti, cominciamo a fare un'asola uguale, più o meno uguale all'asola che abbiamo fatto precedentemente. Giriamo e lo facciamo passare all'interno così. Rifacciamo un'altra asola e la facciamo ripassare all'interno due volte. Tre volte. Dopo, il numero delle volte dipende da voi, da quando il filo è spesso, eccetera. In questo caso lo facciamo tre volte e bagnando lo strato di sopra cominceremo piano piano a stringere i nodi e il tutto si compatta. Eccolo qua. Questo qui è il nodo portoghese, dove la nostra tecnosfera andrà a battere sia in un lato sia in un altro e rimane il tutto mobile senza l'ausilio di colla, eccetera. Questo è il nodo. Non andrà a incidere sul filo, non forzerà, non succederà nulla di tutto ciò. Il nodo è affidabile e sicuro. Bene amici, per questo video è tutto, spero di esservi stato di aiuto. Come ho detto prima, è un nodo molto valido e molto affidabile per chi non ama ingollare, eccetera, eccetera. Molto semplice, molto valido e veloce da eseguire. Con questo video è tutto, ringrazio come sempre a tutti quanti per l'ascolto, ringrazio a tutti gli iscritti, ringrazio tutti quanti. Per coloro che non si sono iscritti, invito ad iscriversi, lasciare un bel like, e per qualunque cosa visitate la mia pagina Facebook Pesca nel DNA, lì potete contattarmi in privato per qualunque tipo di cosa.
Ringrazio di nuovo a tutti e ci si vede al prossimo video. E come sempre, tutti a pesca. Ciao belli!